Signori e signori, adesso ascolterete dalla voce della poetessa Tina Piccolo, poetessa internazionale, una composizione poetica di Armando Fusano, Uomo Chiesa. Uomo, incommensurabile soffio di vino, di mora, creatura preziosa, fertile e fragile terra, eterna parola, il tutto si è diviso in tanti, tutto è stato riposto in te, uomo, storica creatura, acqua, aria, sole, energia, chiesa universale, amore, realtà viventi di Dio, non allontanarti dalla parola, uomo, non irraggiungibile isola, non distruggerti con la vanità, apri a Dio il tuo cuore, ponte di perdono e amore, uomo, tu sai che per te, vuoto, tristezza luce. Gesù, il grande maestro, è venuto per la nostra umana eterna calvezza. Signore, immenso amore, fammi chiesa, forgiami cristiano, conservami nel palmo della mano, infinita luce dell'eternità. Cuore un'eternità. Grazie a tutti.